Scrive Sempro non ti dimenticare del marsupio si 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 visto che porta bene E allora il marsupio di Gianfranco Semproni e chiudiamo a muso duro Ciao a tutti, grazie Porta bene su marsupio Sì, domenica sera Passione Calcio con Enrico Giancristofaro su Telemax Prego, prego dove sta la telecamera, mi inquadra Il marsupio si si si, il marsupio si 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 Chiusura sul marsupio Il marsupio si si si, vuol guardare da dietro anche perché è bello il movimento Il marsupio si si si, il marsupio si si si, va bene? Arrivederci a tutti